Ei fu, siccome immobile. Dato il mortal sospiro, stette la spoglia in memore, urba di tanto spiro. Così percossa, attonita, la terra al nunzio sta. Muta pensando all'ultima ora dell'uom fatale, né sa quando una simile urma di pie mortale la sua cruenta polvere a calpestar verrà. Lui, folgorante in solio, vide il mio genio e tacque, quando con vece assidua cadde, risorse e giacque, di mille voci al sonito mista la sua non ha. Vergin di servo encomio e di codardo oltraggio, sorge or commosso al subito sparir di tanto raggio, e scioglie all'urna un cantico che forse non morrà. Dall'Alpi alle piramidi, dal Manzanarre al Reno, di quel securo il fulmine tenea dietro al baleno, scoppiò da Scilla al Tanai, dall'uno all'altro mar. Fu vera gloria? Ai posteri, l'ardua sentenza. Noi chiniam la fronte al massimo fattor che volle in lui del creator suo spirito più vasta orma stampar. La procellosa e trepida gioia d'un gran disegno, l'ansia d'un cor che indocile serve pensando al regno. Egli giunge e tiene un premio che era follia sperar. Tutto ei provò, la gloria, maggior dopo il periglio, la fuga e la vittoria, la reggia e il tristo esilio, due volte nella polvere, due volte sull'altar. Ei si nomò, due secoli, l'un contro l'altro armato, sommessi a lui si volsero, come aspettando il fato. Ei fe silenzio, ed arbitro s'assise in mezzo a lor. E sparve, e i dì nell'ozio chiuse in sì breve sponda, segno d'immensa invidia e di pietà profonda, d'inestinguibil odio e d'indomato amor. Come sul capo al naufrago l'onda s'avvolve e pesa, l'onda su cui del misero, alta pur di ansia e tesa, scorrea la vista a scernere prode remote in van. Tal su quell'alma il cumulo delle memorie scese, o quante volte ai posteri narrar se stesso imprese, e sulle eterne pagine cadde la stanca man. O quante volte al tacito morir d'un giorno inerte, chinati i rai fulminei, le braccia al sen concerte stette, e dei dì che furono l'assalse il sovvenir, e ripensò le mobili tende, e i percossi valli, e il lampo dei manipoli, e l'onda dei cavalli, e il concitato imperio, e il celere ubbidir. Ai, forse a tanto strazio cadde lo spirito anelo e disperò, ma valida venne una man dal cielo e in più spirabil aere pietosa il trasportò e l'avviò pei floridi sentir della speranza ai campi eterni, al premio che i desideri avanza, dove silenzio e tenebre la gloria che passò. Bella immortal, benefica fede e i trionfi avvezza, scrivi ancor questo, allegrati, che più superba altezza al disonor del Golgota giammai non si chinò. Tu dalle stanche ceneri sperdi ogni ria parola, il Dio che atterra e suscita, che affanna e che consola.
sulla deserta coltrice, accanto a lui posò.